Beh, la gente aspetta i miracoli, a braccia aperte si come i tentacoli Spera che risolva tutto il signore ma non è così No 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 no, questi finti sorrisi mi mandano in crisi Ah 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 ah, nemmeno tu credi a quello che dici lo sa La strada del successo fa vincere soldi, fa perdere amici Oh no, bambini e banditi ai miei show Calypso, corri ragazzo nei piccoli, 100 sirene nei miracoli, nessuno cercherà del tuo cuore Calypso, cerchi per strada nei miracoli, gli altri ti dicono sarà niente Ora ricordi dov'è il tuo cuore, ora ricorda dov'è il tuo cuore Calypso Calypso